Grazie per supportare il nostro canale. La celebre cantautrice italiana finisce nel mirino di moltissimi utenti sui social dopo essersi rifiutata di cantare Bella Ciao. Laura Pausini si rifiuta di cantare Bella Ciao e scoppia la bufera in Spagna. Sono molti coloro che stanno criticando pesantemente la nota cantautrice italiana, che sul suolo spagnolo si è ben posizionata. In queste ultime ore, però, proprio in questo paese il suo nome sta dando vita a una polemica basata sulla politica. Andando per ordine, la cantante è stata ospite del programma TV El Hormiguero per presentare la prossima edizione della Voz, la versione spagnola del nostro The Voice. In studio Laura si è presentata con gli altri coach del talent show Luis Fonsi, Pablo Lopez e Antonio Rosico. A un certo punto, dopo una piccola intervista, il conduttore Pablo Motos ha deciso di andare avanti con un gioco musicale. A Laura Pausini è stato chiesto di cantare Bella Ciao. Si tratta della canzone popolare italiana, adottata come inno della resistenza antifascista e resa famosa in tutto il mondo dalla serie TV spagnola La Casa de Papel. Proprio perché è un brano usato dai partigiani italiani nel periodo di guerra contro le forze naziste tedesche che occupavano l'Italia, il conduttore ha ritenuto giusto che fosse la Pausini a cantarlo. Ma in TV la cantautrice si è rifiutata di cantare la canzone popolare. Il motivo? Si tratta per lei di un brano molto politico e, dunque, ha preferito non lasciarsi andare a questo momento di leggerezza sulla TV spagnola. A detta sua, sarebbe stato come entrare nelle questioni politiche. La sua scelta, durante questa diretta del programma spagnolo, è stata fortemente criticata. No. No, no. È una canzone molto politica e non voglio cantare canzoni politiche, ha dichiarato rifiutandosi così di cantare Bella Ciao. Il conduttore Pablo Motos, di fronte a questa sua reazione, ha subito stroncato ogni polemica ed è passato velocemente a un'altra canzone. Sui social, però, i telespettatori si sono scatenati nel frattempo. In particolare, si sono subito schierati contro la reazione di Laura Pausini sulla canzone Bella Ciao alcuni politici spagnoli. La prima tra tutti è stata Granalista, deputata socialista. Rifiutarsi di cantare una canzone antifascista la dice lunga sulla signora Pausini. E niente di positivo, ha scritto. E ancora arriva il commento del deputato socialista del Parlamento europeo, Iván García, né con i democratici, né con i nazisti. Uguale. Un vero e proprio caos si è appena scatenato sui social e sul web. Le testate giornalistiche spagnole, in queste ore, stanno riportando la notizia che è giunta proprio ora in Italia. Laura Pausini si è rifiutata di cantare Bella Ciao nel Hormiguero perché è una canzone politica. La buona notizia è che sa cosa significa la canzone. La cattiva notizia è che sappiamo già da che parte sta allora. Si legge tra i vari commenti contro la Pausini. Lascio cadere un mito e ancora non vuole perdere i contratti televisivi quando vince la Meloni. Probabilmente la sua scelta è semplicemente dipesa dal fatto di non volersi schierare pubblicamente da nessuna parte, per non entrare nelle questioni politiche. Molti credono, però, che avrebbe potuto cedere a un momento di leggerezza. Abbiamo imparato poco, abbiamo dimenticato molto se ora cominciamo a considerare la critica del fascismo come un'opzione politica piuttosto che una cosa fondamentale nei paesi democratici. Laura Pausini risponde così alla polemica. Non canto canzoni politiche di destra o di sinistra. Quello che penso della vita lo canto da 30 anni. Che il fascismo sia un imbarazzo assoluto sembra ovvio a tutti. Non voglio che nessuno mi usi per la propaganda politica. Non inventare ciò che non sono. Laura Pausini, et Laura Pausini, September 13, 2022.